Il set di keycap da Galadu in PBT a doppio stampo offre una sensazione solida e asciutta, con legende nitide che non sbiadiscono neanche dopo lunghe sessioni di digitazione o gioco. Il profilo MOA leggermente scolpito rende i tasti comodi da raggiungere, riducendo l'affaticamento delle dita e migliorando la precisione e i comandi veloci. La dotazione di 134 copritasti copre senza problemi tastiere compatte e a grande formato, permettendo una personalizzazione completa del layout. La finitura ottenuta tramite sublimazione del colore resiste bene a graffi, acqua e polvere, mantenendo nel tempo l'aspetto pulito e uniforme della tastiera. La presenza dell'estrattore per tasti incluso facilita il montaggio e la sostituzione dei copritasti, rendendo l'aggiornamento della tastiera rapido anche per chi è alle prime armi. Il set è pensato per essere compatibile con molti interruttori meccanici in stile MX, offrendo un modo semplice per dare un aspetto più curato e professionale alla propria postazione.